Vuoi una barba? No! E perché? Perché me la taglio Potremmo almeno chiudere la finestra Non ci sono finestre Muoiono come le vesti Come le vesti che muoiono muoiono come le veste come le veste che muoiono ma dov'entra l'aria? da nessuna parte non c'è aria? che mi piacciono i miei capelli fatti la barba bastione per che? oggi se cancellerò le grazie della morte la morte scomparirà ci rimaneremo soli esisteremo per sempre se ogni uomo vivesse su una piccola isola deserta nessuno piangerebbe la sua morte ma questo non vuol dire che sarebbe da solo ci potrebbero essere tante isole e quindi tanti uomini di isola ce n'è una sola molto grande lo sanno tutti la morte scomparirà la morte scomparirà è la morte scomparirà di isola Grazie a tutti